paz, shalom de Jesus Cristo. C'è un po' di sole, ma io vorrei leggere Atti degli Apostoli perché da tempo che non leggo e bisogno finire la lettura di Atti degli Apostoli. Amen, glória a Dio che Dio viene a parlare con noi perché è meraviglioso Atti degli Apostoli e tutte le chiese debbono, non so come si dice, conoscere Atti degli Apostoli. È questo che vorrei dire. Tutti quanti, tutte le chiese, tutti i credenti cristiani hanno bisogno di conoscere Atti degli Apostoli. Così sa come è iniziato la Chiesa di Gesù Cristo. E andiamo avanti. La prima parte di Atti degli Apostoli 19 e dice così, cominciamo a leggere. Mentre Apollo era a Corinto, Paolo attraversate le regioni dell'altopiano, giunse a Efeso, qui trovò alcuni discepoli. C'era quelli discepoli di Gesù, ma ora anche c'era i discepoli degli apostoli. Sai che anche gli apostoli avevano discepoli? Io lascia vedere se cambia un po'. È perché sto in piazza e ci sono altri posti che ci sono delle persone, io devo sedersi qui e sta vuoto questo posto. Andiamo a leggere. Qui trovò alcuni discepoli. Questi discepoli non è appena discepoli di Gesù Cristo, perché dopo quelli discepoli di Gesù Cristo è chiamato di apostoli. Ma c'era discepoli degli apostoli. Ci sono delle persone che odiano la Chiesa di Gesù e dicono: io sono discipola di Gesù, io sono discipola di Yeshua. Agora si dice molto così: io sono discipola di Yeshua. Ma tu stava lì quando Gesù era in terra? Stava lì con lui? Perché Gesù ha lasciato i suoi discepoli, anche tutte le donne che erano insieme a loro, che anche le donne predicavano. Se tu vedi nell'Atti degli Apostoli, le donne predicavano. Priscilla predicava insieme al suo marito, penso che è così. Leggi lì, ho visto scritto Priscilla e Aquila insegnava la parola di Dio. Se tu non leggi la Bibbia, si è preso in queste dottrine umane che hanno creato secondo la volontà di ogni chiesa, hanno creato le sue dottrine. Se tu non conosci il Vangelo vero, se non leggi Atti degli Apostoli, il Vangelo di Gesù, le lettere di Paolo, di Pietro, di Giacomo, e tu non conosci. E perché proibisci le donne di predicare? Se Priscilla e Aquila insegnava il Vangelo di Gesù.
Ah, perché Paolo ha detto che le donne doveva usare il velo per profetizzare, giusto? Ma come si profetizza una chiesa con la muta? Non c'è. Le donne dovevano usare il velo per pregare e per profetizzare. Hai visto scritto? Ma come la donna pregava, profetizzava muta? Ragiona. Usa la testa. Ci sono delle cose, un esempio, il vero culto del Signore è quello che c'è la Santa Cena, che il pane è il corpo di Gesù, il vino è il sangue di Gesù. Questo è il vero culto a Gesù. Questo è il vero culto a Gesù, quello che c'è la Santa Cena e c'è il pane. E che il pane è il corpo di Gesù e il sangue è il sangue di Gesù. Questo è il vero culto. Altri è una riunione dei credenti, ok? Perché per fare un culto deve avere dei sacrifici, i sacrifici di sangue, ma il sacrificio di sangue che offriamo a Dio è Gesù Cristo. Non possiamo offrire un altro. Ci sono dei credenti che si dicono forse messianici, nazareni, che vogliono un tempio, che costruisce un tempio da Israele. Ma questa persona non sa cos'è Gesù Cristo, perché Gesù Cristo è il tempio di Dio. Gesù Cristo è il sacrificio. E per parlare con Dio, per offrire un culto vero a Dio, deve avere il sacrificio. Il sacrificio è Gesù, è il proprio Gesù Cristo il sacrificio. E il pane che rappresenta, non è appena che rappresenta. Quando fa un culto e prega su quel pane e offre a Dio, è il corpo di Gesù. E il vino è il sangue di Gesù. Se tu non è insinato così, leggi cosa Gesù ha detto. Tu credi nel tuo pastore o in quello che Gesù ha detto? Cosa Gesù ha detto? Gesù ha detto, questo è il mio sangue, questo è il mio corpo. Fai in memoria da me ogni volta che riunisci. Giusto? È Gesù che ha parlato, non sono io, non è la Chiesa Cattolica, è Gesù che ha parlato. Questo è il mio corpo e questo è il mio sangue. Se tu non credi, dici, è meglio dire io non credo, meglio dire che diventare scusi. Ah, perché penso che, io penso, ma non è quello che tu pensa, è quello che la Bibbia dice. Ma ora andiamo a leggere. Andiamo a leggere che ho cominciato a parlare dei discepoli. Dei discepoli. Allora noi siamo discepoli di questa generazione di servitori da Dio. Ok? Quando la persona nega la Chiesa, quella persona pensa che non ha bisogno della Chiesa. E poi, per non accettare l'autorità spirituale che Dio ha lasciato, Gesù ha lasciato anche, ha cominciato con Pietro, sta scritto, io credo in quello che sta scritto, non quelle che le dottrine dicono, è quello che sta scritto che io credo. Il primo leader, penso che è leader, capo, come si dice,
della Chiesa. È Pietro, in primo posto Pietro, Giovanni e altri. E poi viene Paolo. E quelle persone erano discepoli degli apostoli. Ma in quest'epoca le persone non vogliono essere discepoli di una persona che è scelta da Dio. Vogliono seguire Gesù, ma non vogliono stare sottomessa a niente. Ma se non sei sottomessa in questa terra, chi si vede, le persone, come sarà sottomessa a Dio che non si vede? Perché serve, perché anche si dice, come dici che ama, come dici dire che ama a Dio che tu non vedi, se tu non ama quelli fratelli o i vicini che tu vedi. È ipocrita. Sa cos'è ipocrita? È quella persona che dice una cosa ma fa un'altra cosa. Dice una cosa ma fa un'altra cosa. Dicono che ama Dio, che ama Gesù, ma non ama il vicino. Ingana a si proprio. Aveva dei discepoli. Gli apostoli aveva dei discepoli. E aqui está escrito: qui trovò alcuni discepoli. E disse loro, e disse a eles é português, e disse loro: avete ricevuto lo Spirito Santo quando siete venuti alla fede? Lhes risposero: non abbiamo nemmeno sentito dire che ci sia un Spirito Santo. Sai che ci sono in molte chiese che le persone non sa cos'è lo Spirito Santo? Quando Pietro arriva, qui non è Pietro, qui è Paolo. Quando Paulo è arrivato, Apollo e Paolo, quando è arrivato a Corinto, dopo è andato da Efeso e ha trovato alcuni discepoli, quelli discepoli che erano discepoli dei discepoli di Gesù, che erano discepoli degli apostoli. Hai capito? Capisci? E disse se loro aveva ricevuto lo Spirito Santo nella chiesa di Corinto e di Efeso. E hanno detto: non abbiamo nemmeno sentito dire che ci sia un Spirito Santo. Ci sono delle dottrine in queste epoche, in questo tempo, che dicono che non c'è lo Spirito Santo, una persona, Spirito Santo, che non c'è, e così. Le nuove dottrine, queste nuove dottrine che parlano male del cristianesimo, dicono che non c'è una persona Spirito Santo. E queste persone di Efeso dice: non abbiamo nemmeno sentito dire che ci sia un Spirito Santo. Anche tu non sai che c'è lo Spirito Santo? E ele disse: quale battesimo avete ricevuto? E poi c'è dei giovani qui in piazza, è arrivato. Ok. Ele disse: quale batismo avete ricevuto?
Il batismo di Giovanni. Risposero. Di Giovanni, in acqua. Ci sono molte persone che appena hanno battezzato in acqua, ma non conosce lo Spirito Santo. Disse allora Paolo, Giovanni ha amministrato un battesimo di penitenza, dicendo al popolo di credere in colui che sarebbe venuto dopo di lui, cioè in Gesù. Ci sono molte persone che dicono che il battesimo è molto importante e deve essere pieno d'acqua, copre tutto il corpo, il capo, e questo è il vero battesimo, questo è il vero battesimo, ma anche c'è lo Spirito Santo e molte di queste chiese non ci insegnano sullo Spirito Santo. Dopo aver udito questi si fecero battezzare nel nome del Signore Gesù. Non c'è problema se battezza più di una volta. Queste persone sono battezzate nel nome di Gesù perché? Perché aveva appena battezzato nel battesimo di Giovanni. Ok? E non appena Paolo ebbe imposto loro le mani, scese su di loro lo Spirito Santo e parlavano in lingua e profetavano. Erano in tutto circa 12 uomini. Questo succede quando abbiamo lo Spirito Santo, riceviamo. Non appena Paolo ebbe imposto loro le mani, scese su di loro lo Spirito Santo e parlavano in lingua e profetavano. Erano in tutti 12 uomini che ha successo questo. Quais segni che c'è lo Spirito Santo? Parla le lingue di angelo e anche profetizza. Perché? Per parlare di Gesù da una nazione che non è proibita è facile, ma per parlare di Gesù, per predicare su Gesù, un paese come Cina, come tutte le nazioni arabe di altre religioni, solo con Spirito Santo. In queste nazioni che sono perseguitate cristiani, lì solo con Spirito Santo che si predica. In quella epoca i cristiani erano perseguitati. E solo pelo Santo Spirito che si parlava di Gesù. Andiamo avanti. Ma fino oggi, perché se una persona, stesso che la nazione è libera, come esempio Italia, è libera a parlare di Gesù. Ma se la persona che parla di Gesù non c'è lo Spirito Santo, non convince nessuno. Perché chi convince è lo Spirito Santo. E non basta tu convincere una persona di andare in tua chiesa. Ela va à tua chiesa, ma se non è convinta dello Spirito Santo, è appena un religioso. Viene con noi Gesù. Entretanto, poi nella sinagoga vi poté parlare liberamente per 3 mesi, discutendo e cercando di persuadere gli ascoltatori circa il reino di Dio. Amém? Entretanto, poi nella sinagoga vi poté parlare perché
qui già cambia il discorso. In questa sinagoga che aveva da Efeso, Paolo ha predicato 3 mesi. Questa è una vittoria grande, perché di solito Paolo predicava 1 volta, 2 volte, 3 volte al massimo nelle sinagoghe. Ma qui Paolo sta scritto: entrato poi nella sinagoga, vi poté parlare liberamente per 3 mesi, discutendo e cercando di persuadere gli ascoltatori circa il regno di Dio, che è attraverso Gesù Cristo. Amen? Paulo non andava in sinagoga per predicare la legge di Mosè. Paulo andava in sinagoga per predicare il Vangelo di Gesù Cristo, il regno di Dio e la salvezza. Amen? Ma poiché alcuni si ostinavano e si rifiutavano di credere, dicendo male in pubblico di questa nuova dottrina, si staccò da loro, separando i discepoli, e continuò a discutere ogni giorno nella scuola di un certo tirano. Dopo 3 mesi c'erano delle persone nella sinagoga che non hanno accettato più che Paolo predicasse lì. E Paolo va a questa scuola con i suoi discepoli. Paolo aveva dei suoi discepoli. E Paolo è andato in questa scuola di un certo tirano e lì predicava questa dottrina. Sa qual è dottrina cristiana? È questa che Paolo predicava. Qui già è una dottrina pronta. Se tu leggi Atti degli Apostoli e le lettere di Apostolo Paolo, già sa cos'è la dottrina cristiana. Questo durò 2 anni, con il risultato che tutti gli abitanti della provincia d'Asia, giudei e greci, poterono ascoltare la parola del Signore Gesù. Amen? Amen, amen? E quella era a nuova dottrina. Ci sono alcune persone che dicono: ma io non sono di accordo con quello che Paolo fa, ma isso è problema di quella persona. Se non è di accordo, lascia stare, lascia nella mano di Dio. Perché io non posso prendere una parte di quello che sta scritto nella nuova alleanza e buttare via altra parte. Non posso fare questo. Io penso che a volte ci sono delle cose che noi non capiamo, ma dobbiamo chiedere a Dio: Signore, aiutami a capire questo che non sto capendo. Capendo, non so come si dice capendo. Ci sono delle parole che non so. Ma dire: io penso che non è così, io non insino questo in mia chiesa, ma isso è problema tuo, perché la dottrina è scritta degli apostoli già. Io non posso prendere una parte e buttare via un'altra. Dio, no entanto, operava prodigi non comuni per opera di Paolo. Non comuni. Ci manca prodigi come Paolo Pietro faceva, ci manca. Al punto che si mettevano sopra il malati fazzoletti e grembiuli che erano stati accontati con lui, e le malattie cessavano e gli spiriti cattivi fuggivano. È per questo che ci sono relíquie, belle relíquie nella chiesa.
perché questo viene da Atti degli Apostoli. I fazzoletti o grembiuli, fazzoletti lo so cos'è, grembiuli neanche lo so, ma io credo che voi sapete. Se era in contatto nel corpo degli apostoli, se aveva un sudore degli apostoli e portava dal malato, il malato era guarito. Se não crede, se não sei de acordo, é a Bíblia que diz, se tu não crede, si dicono molto, abbiamo appena la Bibbia come regola di fede, ma quando leggiamo la Bibbia non credono. Allora parlano bugie perché dicono abbiamo la Bibbia come l'unica regola di fede, o altre parole, non lo so, voi sapete. Ma si legge così, che un fazzoletto che era in sudore degli apostoli e portava al malato, il malato era guarito, allora non credono. Questi sono i credenti moderni, non credono niente e dicono che appena credono nella Bibbia, non credono. Questa è la verità. Non dobbiamo vi ingannare. È meglio dire non credo. Dio intanto operava prodigi non comuni per opera di Paolo. E era così. Un fazzoletto che è stato con la pelle di Paolo, guariva. Andiamo avanti. Guariva e anche scacciava via gli spiriti immundi. Alcuni esorcisti ambulanti giudei, si provarono a invocare anche essi il nome del Signore Gesù sopra quanti avevano spiriti cattivi. Perché? Era grande quei movimenti di guarigione attraverso gli apostoli di Gesù Cristo. Qui è Paolo e Apollo. E quelle altre persone lì che guardava loro hanno pensato, anche noi possiamo fare questo. Anche noi possiamo. Guarda, appena dice il nome di Gesù, lo spirito immondo, spirito cattivo, maligno, è andato via. La malattia è andata via. Allora, facciamo così. Parliamo nel nome di Gesù. Anche noi. Erano giudei, ma non erano cristiani. Vediamo cosa è successo con loro. Vediamo. Alcuni esorcisti ambulanti giudei ou ebrei si provarono a invocare anche essi il nome del Signore Gesù sopra quanti avevano spiriti cattivi, dicendo: vi scongiuro per quel Gesù, quel Gesù non era di lui, era di quelli là che si dicono. Per quel Gesù che Paolo predica.
esse Saulo, porque chamava Paulo de Saulo, che è della tribù di Beniamino. Paulo, noi parliamo Paulo, ma per gli ebrei era Saulo. Facevano questi 7 figli di un certo Sheva, un sommo sacerdote giudeo di religione, perché puoi anche dire ebrei è tutti israeliti, ma quando si dice giudei è anche della religione, ok? Ma lo spirito cattivo rispose loro: conosco Gesù e so chi è Paolo, ma voi chi siete? Ci sono molte persone in Brasile, ci sono migliaia di chiese e ci sono lì dei predicatori che già ho sentito varie volte, oggi non sento più, ma un tempo fa io sentivo e diceva che come si dice, che mette i piedi sulla testa, che mette i piedi sulla testa del diavolo. Forse voi capisci cosa sto dicendo. Quelli predicatori dicevano che mette i piedi sulla testa del diavolo, ma poi dopo vedeva che quelli predicatori era il contrario, il diavolo che stava mettendo il piede sulla testa di quei predicatori. Ci sono così in questo mondo. Perché? Perché veramente non c'è lo Spirito di Dio come questi figli di sommo sacerdote che hanno pensato che potevano fare tutti quei prodigi di Paolo appena dicendo questo. Guarda che ci sono dei pastori che prima lui mette i piedi nella testa del diavolo, ora è il contrario, il diavolo che mette il piede in capo, nella testa di alcuni di questo. È triste, ma se non c'è lo Spirito Santo non diventa fare l'opera di Gesù. Principalmente è voler scacciare i demoni. Vieni con noi, Gesù. È scongiuro per quelli Gesù che Paolo predica. Facevano questi 7 figli di un certo Sheva, un sommo sacerdote giudeo. Ma lo spirito cattivo rispose loro: conosco Gesù e so chi è Paolo, ma voi chi siete? Chi siete? Gesù, vieni con noi, perché senza di te non siamo niente. Gesù, vieni con noi. E l'uomo che aveva lo spirito cattivo slacciatosi su di loro, li afferrò e li trattò con tal violência che essi fuggirono da quella casa nudi e coperti di ferite. Nudi e coperti di ferite. È questo che è successo con quelli che usa il nome di Gesù, ma non sta con Gesù. La fine è nudi e coperti di ferite. Gesù, vieni con noi, aiutaci. Il fatto fu risaputo da tutti i giudei e dai greci che abitavano a Efeso, e tutti furono presi da timore e si magnificava il nome del Signore Gesù.
perché hanno visto che veramente Paolo, Apolo aveva Gesù, ma quelli figli di sommo sacerdote non avevano. Molti di quelli che avevano abbracciato la fede venivano a confessare in pubblico le loro pratiche magiche. Pratiche magiche è con lo spirito immondo delle tenebre, dei angeli caduti. Poi quando veniva da Gesù, lo Spirito Santo è diverso. E loro veniva e diceva, io facevo magica, ma non era con Spirito di Dio. E un numero considerevole di persone che avevano esercitato le arti magiche portavano i propri libri e li bruciavano alla vista di tutti. Ne fu calcolato il valore complessivo e trovarono che era di 50.000 drame di argento. Così la parola del Signore cresceva e si rafforzava. Questo è il vero Vangelo. C'è cambiamento. La persona dicono che è cristiana, ma anche segue lo spiritismo. Penso che, non so se parla anche spiritismo qui. Segue lo spiritismo, segue altri spiriti, va lì dove si lê di Lamani, non so se mi capisce, c'è un nome difficile da parlare, quelle persone che leggono Lamani o quelli che fa parte di una religione spirita e la persona dicono che è cristiano, ma mescla tutto. Allora fa una confusione nella testa e poi non sa perché tutto va male nella vita. Perché? Perché o tu sia di Gesù Cristo o tu sia della altra religione spirita, quella che leggono la mano. Tu decidi, o sia di Gesù o sia di quell'altra religione. Non si mescla le due cose. Per questo che ci sono molte persone che dicono che sono cristiani, ma non c'è fede vera in Gesù Cristo, perché va indietro a queste, come si dice, magiche, come está scritto, che pratiche magiche, che sono altri spiriti. Non importa se tu sei cattolico o evangelico, protestante, non importa. Tu non puoi mesclare la religione con spiriti, con, come si dice, non mi ricordo la parola, che dovinare, penso che è questo, che dovina, andare in quelli che dovina, che leggono le mani e tante altre cose. No, questo non è il vero cristiano. E poi metti la colpa nella Chiesa. Ah, perché la Chiesa cattolica no, come si dice la parola? In português si dice non presta. La Chiesa cattolica non è certa, non è buona, non è questo, non è quello. Ma è tu che non sta seguendo conforme di accordo che è insegnato, perché non si mescla le religioni, non si fa una mescla con gli spiriti, ok? E io vi lascio qui nella pace di Gesù.
è che Gesù anche sia con me. E leggi Atti degli Apostoli 19 che capirà meglio di quello che parlo. Pace e shalom, alla prossima. Que Deus vi benediga com a paz, com a saúde e com a prosperidade. Amém.